Ridi, ridi e ridi. Non devono capire che crolleresti all'istante. Una frase, una parola detta per errore. Uno sguardo in più, una diversa espressione. Io riesco a capire, è la mia maledizione. Terrore, angoscia, palpitazione. La paura è l'unica emozione. Non lasciare che loro la vedano. La tristezza non è solo dolore. Un giorno, forse, diverrà un raggio di sole. Ho chiesto aiuto, ho chiamato il vostro nome. Ma come potevate salvarmi, demoli nel mio cuore? Non era giusto, non riusciva a capire. Come facevate ancora? A guardarmi negli occhi. Io ho cercato il vostro calore. Ma tutto quello era rancore. Avremmo potuto dipingere il mondo con lo stesso colore. Ma avete scelto di buttare via il pantone. Ma tutti i nostri moratori. Ma viene bene. Ma viene bene.